All the way, in, in, up up, hands, che l'ha visto questo? Hands, hands, live, live, up up, stay, off, what's your name? Ok, left, left, vai, si, free, ok, gran, vai, posso, ma pure sinistra in destra solo qua a destra, guarda, chico, eh, questo quanto prezzi, vai, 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 ovvio, ovvio, vieni, ciao, ag, tromba, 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 oh, si, oh my god, oh, yeah, left, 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 and go, cuckoo, yes, up, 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 cuckoo, cuckoo, ok, go, yes, ok, chico, left side, down, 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 ok, smile, protection, tappa, tappa, smile, protection, grida, ah, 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 ok, vai, dai bacino, hai bacio, ok, down, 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 sta guardando, hey, down, down, pronto, ok, entrance, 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 a morazione eventuali, money, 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 yes, how fast, entendi, entrance, entrance, bravo. Gli può insegnare un basso ordio? All around! All around! Ha presa a Freda! Non ciò che direi a Freda! Per farlo un culote, ne? Ta-da! Che bravo!